Forza Ferre andiamo allo zoo, come on, come on, come on, come on, non vedo l'ora di esplorarlo Allora, l'assistente segreto mi ha detto che ci sono 20 specie di animali diversi Lo zoo è enorme, ci sono un sacco di posti completamente differenti perché ovviamente ogni animale ha bisogno del suo habitat Giustamente E quindi dobbiamo esplorarcelo tutto per bene Sì, ma Stef, sei sicuro che non sia pericoloso? Perché ci siamo conciati così? Beh Ferre, un po' è pericoloso, nel senso se entri nelle gabbie e io so che tu lo farei quando vedrai certi animali Ah beh, sì, hai ragione, hai ragione E quindi ho preparato queste armature Andiamo, andiamo, andiamo In ogni caso, questa è la mappa Ok Cerca di studiartela bene, in realtà mi perdo pure io qui dentro, quindi tu non hai proprio speranze Non me la ricorderò mai, Stef Ma non ci sono, come si dice, le mappe, quelle che ti danno, portatili, te le metti in tasca No, portatili non le abbiamo, però ogni tot ne abbiamo altre Lo so che è un po' inquietante quella entrata, non ti stai fidando di me Ma non hanno finito lo zoo, Stef È un bellissimo zoo, non ci sono clienti, ma è bellissimo Ah, no, è uno zoo un po' strano allora, Stef, scusa, dove mi stai portando? Guarda come diventa più carino qui Ah, ok, qui va già meglio, dai Allora, qua ci dice che alla destra abbiamo la savana Ma noi siamo arrivati dalla destra, fare non ha senso, non seguiamo i cartelli Andiamo, andiamo, forza, forza, forza Ok, qui abbiamo la mappa e ci dice You are here Quindi qua in questo puntino, ok Guardate a sinistra Oh, ma è pieno di animali strani Elefanti e zebbre E struzzi E struzzi? Struzzi, tutti assieme Non abbiamo visto gli struzzi, ok Allora, verso... State calmi, elefanti, per favore Sono i loro versi, Stef E ho capito, ma calmi Verso dove andiamo? Verso qui? Ti piace avventurarti qua? No, sì, dai, dai Non so, c'è talmente tanto da vedere che non so da dove iniziare Perè Che sono? Non lo so, te lo stavo per chiedere io Ma Stef, c'è una pecorella all'indifesa Ma che ci fa? Però non la stanno attaccando Sono dei licantropi? Ma che licantropi? No Ma che c'entra il licantropo, Stef? Il licantropo è un lupo mannaro? No, come si chiama? Quella sorta di... Mi hanno sputato veleno, Stef Stai scherzando? Aia, che male Io stavo ridacchiando Perché ti sei buttato dentro? Perché sono scivolato Ti ho detto che sono velenosi Ma riesci a capire che specie sono? Non c'è un cartello che ci indica che cos'è o che cosa non è? Non lo so, ma sono antipaticissimi Cioè, ti hanno sputato in faccia Cosa sei? Comunque è una specie di... Serpente cocodrillo Di cocodrillo No, vabbè, sarà un qualcosa che in questo momento ci sfugge Un serpente cocodrillo, vero? Warren S? Sì, sicuramente così Allora, dove cavolo stiamo andando fare? Non lo so, eh Non lo so Ah, da qua possiamo vederli meglio C'è la vetrata Ti sei persa? No, sono qua, dietro di te Vedi, li possiamo vedere Quindi cosa sei? Allora, una cosa è certa Hanno la lingua dei serpenti che mi fa schifo Hanno la forma di un cocodrillo Hanno la forma di un cocodrillo E sono brutti, eh Ma proprio brutti Secondo me è qualche specie strana Però poi è difficile Cioè, sembra anche buono Però poi è cattivo Boh, vabbè Non mi piacciono No, è velenoso Il problema è quello Magari non ti vuole neanche troppo attaccare il suo modo di salutarti Ma comunque non fa male È veleno, Stef Stai calma Qua siamo Oh, l'ho già vista una In contatto con gli animali Ciao Ci sono delle tartarughine Per qua c'è una che va in giro Vieni, vieni, vieni Ok, ok Si è spaventata Ma si spaventano Ciao tartarughine Allontanati Allontanati Eccola, ciao Aspetta Se mi avvicino No, si spaventa lo stesso È molto sensibile, Stef Lo so Ma posso portare a casa Dai, è troppo carina No, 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 no Però è carinissima Non so se c'è qualche altro animale qua O se è il posto soltanto delle tartarughine Io vedo solo tartarughe Cioè, perlomeno qui intorno Vorrei stare qua a vita Eh sì È bello Come mi piace È molto bello Natural Con un sacco di laghettini E le tartarughe strabelle Questo è un bel posto Però Anche se ho detto che vorrei restare qua Dove dobbiamo andare? Qui, Stef Aspetta L'ho visto prima Qui? Eh, sì, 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 sì Beh, siamo entrati dall'altra parte Aspetta Eh, infatti mi dice Siamo nella parte degli insetti Qui le formiche ci dovrebbero essere Esatto Queste sono delle formiche Sono enormi Ma porca miseria Sono quelle specie giganti Quelle delle foreste Che tipo morsicano Sì, sì, sì Sono davvero abnormi Tipo delle foreste australiane Che so che gli animali Sono tutti enormi Qualcosa di strano Cioè, quindi Dice che c'è Che grandi Ci sono i ragni Dove sei? In quello a fianco Ma io non li vedo Magari si sono nascosti Sì, sì Ok Probabile Poi No No, no, no Questa a me non piace Dove sono? Ah, eccoli Maledetti Secondo me passano anche attraverso il vetro Ma vuole attaccare, Steph Sono un po' nervosetti Nel primo film di Harry Potter Si erano rotti i vetri Ed erano passati Quindi io sto abbastanza a distanza Allora Poi che altro c'è Flies Qua ci dovrebbero essere Teoricamente tipo Le libellule Questo genere di cose Però anche qui Non vedo nessuno Probabilmente stanno dormendo Sono nascoste Comunque bellina questa parte Con tutti gli insetti E gli animali piccoli Mi è piaciuta molto E adesso Proseguendo di qua Non so bene dove andiamo Salve Fere Stiamo vedendo sott'acqua Ci sono pesci E coccodrilli E questi sono coccodrilli I pesci Questi sì Sono coccodrilli Stef Uno mi sta fissando Ciao Fere Tanto non mi può fare niente Oh cavolo l'ho visto È impazzito Fere Ma Calmi Mi hai fatto male Ma E vabbè È andato Comunque è anche pieno di pesciolini Quindi stanno convivendo Sì li vedo Pesciolini Cocodrilli Ma lo vedi? L'hai vista? Che cosa? La manta Sì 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 L'ho vista Che bella C'è un sacco di roba Una figata Sarei curioso di andare lì Però i coccodrilli Credo che ci impediscano Di fare qualunque tipo di cosa Eh sì peccato Volevo vedere Guarda che bellino Sto pesciolino qua Oh farei È tipo una lanterna di fronte Lo vedi? Sì Carino Mi sa che quello che tira Le scosse elettriche Eh può essere Mi sa che lui Stef non entriamo in quelle acque Perché no Non sono molto sicure No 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 Assolutamente no Allora Non hai visto i coccodrilli dal vivo? C'erano gli insetti E Non credo Io sì Sono andata in un acquario di A Parigi Ma tu non hai idea di quanto Sto spaventando Io sono andata solo all'acquario di Genova Fere Non sono andata a quello di Parigi Vabbè Io so che quello di Genova Infatti è molto meglio Però quello c'era Ero a Parigi Sono andata sia allo zoo Che all'acquario Ma Stef Fanno paurissima dal vivo Rimangono immobili Come se fossero pietre E ti fissano Come se ti volessero mangiare E ti avete visto i delfini? Eh sì C'erano anche i delfini E ma nel mare? Eh Ogni tanto Tipo quando in Sardegna Va in barca Tipo in traghetto li ho visti Capito? Fare le ondine E cose così Allora Continua a seguirmi Qua c'è un ristorante Salve Ok Ma vogliamo già mangiare Stef Abbiamo appena iniziato a girare Ah più che altro A parte che vende Un hamburger di topo Che non è proprio massimo E poi costano golden coin Che io non ho Quindi È molto bellino come locale Bellino però Hai visto? Sì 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 Però non abbiamo soldi Quindi Arrivederci Grazie Grazie Gerard Grazie mille Allora Continuando verso qui Cerchiamo di capire un pochino Aspetta ti raggiungo Io sono uscita dall'altra parte Quindi non ti trovo più Fede Eccomi Dove sia? Belli questi Oh No Stef Non puoi vedere la carne però eh Hai ragione scusami Ti stanno già fissando Ok Ciao Penso che mi abbia Morsicato a distanza Davvero? Sì mi stava avvicinando Mordi E mi ha morsicato A te non morde No A me non morde nessuno Oh vedi Ce l'ha con me Ma la smetti? Perché avevi la carne in mano Quindi gli hai fatto venire fame Ti do il cefone? Te lo do il cefone? Che bella Un colpo di piccolo in faccia To Smettila Stef E io mangio Guarda Che buone ste bistecche Ti do una bistecca Che buone Top Pietta Tini Mi frega nulla Tini Fede ti sta per azzanare Stef non la vuole Stef Continua ad avercela con te Così impari Stef Cioè ragazzi guardate Continua ad avercela con te Ciao Ma sei bellissima Perché mi odia? La vuoi una bistecca Tini Tini Calma Non vuole le bistecche Stef Vuole a me fare Mi sta fissando negli occhi Da tutto il tempo Stai calma Bella tigre Ok Ciao con te Stef è qui Stef perché è uno scudo Accidenti a te Ok ok Per parare i suoi colpi Vedi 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 Così non può fare nulla Sto attaccando Te l'ho detto che mi attacca Perché ti attaccano? A me non ha attaccato nessuno Stai buona Stai buona Stef è qui In pace e amore Gli animali lo odiano Cioè Non succede nulla Devi stare tranquilla Esci fuori Esci fuori Lasciale in pace Ok me ne vado Me ne vado Ok Ok è stato un bruttissimo rapporto Con la tigre Oh a me non ha toccato nessuno Ed ero due ore lì sotto Stef Allora Seguimi seguimi Di qui ci dovrebbe essere Qualcos'altro Vieni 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 C'è anche un tipo Burat Per ora stiamo Cosa sono? Sono Come si chiamano? Non li ho visti Che cosa c'è? Le tigri delle nevi Tipo Eh sì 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 Si chiama tigre delle nevi Gatto delle nevi Gatto delle nevi Gatto delle nevi Più precisamente Ok Che belli che sono Stefani In realtà Riesce A intrufolarsi Per andare a vedere Da più vicino E ne vale sempre la pena Come hai fatto a stare Lì sopra Aspetta Ciao Ma anche tu Mi vuoi Mi vuoi Sempre mozzicare Comunque Non è possibile Dovete calmarvi Un pochettino Che cavolo Stefano Non è buono Poi sono tutto magro Pelle ossa Ce l'hanno con te Te l'ho detto Guarda Te l'ho detto Ciao Calma Allora Vediamo se riesco a fare amicizia Almeno con loro Io vado tipo qua Ehi Non capisco come sia possibile Ti dico la verità Ehi Perché ce l'hanno solo con Stef Ciao No no Aspetta Stavolta attaccano anche a me Aia Stef Morsica No Morsica No Come ce ne andiamo Aspetta Togli la neve Togli la neve Via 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 Aspetta che devo richiudere Che altrimenti questi possono salire Sono affamati Lasciamoli in pace Mi hanno fatto male Questi non volevano fare amicizia con noi No per niente Poi seguendo questa strada Si arriva da qualche altra parte Noo E loro non ci attaccano Quindi scendi scendi Vieni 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 Lo so che non abbiamo il permesso di farlo Però Siamo gli unici clienti Non mi frega niente nulla Ciao Quanto vorrei una volpe Lo so che non si possono ottenere Però È il misto perfetto tra un gatto e un cane Quindi la vorrei troppo È vero È vero È vero C'è quanto siete carine Che belline Queste si fanno il bagno Non so se sono molto felici di stare nell'acqua Ma a me sembra di sì Sembra che si stiano divertendo Se cadono lì e va bene Va bene Oh è molto piacevole qua Ok Qui c'è anche una piccola grotta Infatti tu teoricamente le potresti osservare qua Da questo vetro Ma noi direttamente siamo dentro Ho notato Ho notato che Non stiamo proprio facendo il giro turistico Più giusto del mondo Ma Allora Perché non ci dice niente nessuno Io risalgo da qui Ok Ok vieni che poi devo togliere quel blocco Che altrimenti poi possono scappare Ok Ma porca miseria sono ricaduto Ok perfetto Adesso vediamo un pochettino Di qui credo che non siamo mai stati È davvero difficile orientarsi comunque Perché è molto Tutto natural Con un sacco Siamo arrivati dove c'erano gli elefanti e le zebbre e gli distruzzi Bello questo Teoricamente sono pacifici tutti e tre no? Eh sì Sì Non ti dovrebbero attaccare Proviamo Ciao Scendiamo Che dici? Non lo so Stef Dopo che i gatti mi hanno morsicato Non è stata una vera Hai un po' Di paura? Però aspetta aspetta Voglio andare da quello che sta dall'altra parte Ok Magari è del cibo da dargli Perché io sto provando tutta l'ora a dare del cibo agli animali Ma nessuno vuole la carne che io ho Magari mi può aiutare Che dici? Ferre non so come ci si arriva Come ci arriviamo? È lì È proprio di fronte a noi Ascolta Facciamo Ciao Ciao Sempre nei modi in cui non si dovrebbe fare Sempre Salve salve Comunque sono tutti buoni qua Sono tutti tranquilli Ok Ok Perfetto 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 Così Così E così E ci siamo Benjamin E qua c'è una cesta Ferre Aspetta I elefanti non stanno molto calmi Dove si esce Stef? Ah eccolo ho trovata Ok E che succede? Sono incastrata tra gli alberi Non lo so Credo che questa sia roba che ci ha lasciato l'assistente segreto Ferre Ok fammi vedere Eccomi finalmente Sugar Lump Elephant Arnest Elephant Oda Spoon Elephant Credo di aver capito Fammi vedere se lui mi sa dire qualcosa Ah ok Ok Praticamente se gli diamo da mangiare lo Sugar Lumps Lo possiamo tamare Stef Lo possiamo domare Io ci credo Aspetta Però mi spono il mio Visto che ce l'ho Ma queste cose che invece abbiamo Cosa sono L'hai capito? Che cosa? Elephant Arnest Secondo me sono le selle Il discorso È che l'elefante non magna Il mio non vuole cibo Ma hai messo quello Quello con l'uovo? Sì Ok Vero? Ehi Magna magna Vabbè pazienza Forse non siamo abbastanza esperti Sarebbe stato bello Eh forse non siamo abbastanza esperti Oh che carina sta zona per le zebbre In effetti scusa Tu sai come si deve domare un elefante? No non so neanche cosa sia un Sugar Lumps Figurati Figurati Secondo me è anche meglio Quando l'abbiamo domato Guarda così può rimanere nel suo ambiente Tranquillo Con quelli della sua specie E non con due come noi Stef Sì sono d'accordo Oh no Siamo tornati qua Oh no No di nuovo da questi Da I più brutti Voi uno di questi Stef Magari riesci a domare No no guarda Se entro Entro con la spada e li amazzo Te lo dico Ma smettila Stef Non ti dicono ste robe No no io Con loro proprio No Come ce ne andiamo? Non lo so Siamo infilati in un posto Dove non dovevamo stare Tipo qua Forse Io farei così Ok io ho risolto Ah io ho risolto anch'io Dove sei? Ok aspetta Siamo da due parti diverse Perfetto Eccoci qua Allora noi siamo qui Secondo te cosa non abbiamo visitato? Secondo me Questa parte qua secondo me Sulla sinistra mica l'abbiamo vista Secondo me invece la parte destra in fondo Dici? Andiamo proviamo Ci siamo un po' persi Dove sei Stef? Perché manca qualcosa So che c'era anche un negozio di tipo di oggetti Che non abbiamo mai trovato Secondo me ci siamo Ma io ti ho perso Stef Fai vedere dove sei Distratti con le tigri Ecco sì ho trovato un'altra strada Vedi le tigri ci avevano Distratto Quando in realtà c'era un'altra stradina Da seguire qua Io sono di nuovo alle volpi Stef Ok ragazzi Sei totalmente persa Sì esatto Vabbè giro in tondo Prima o poi troverò qualcosa Chi hai trovato? Chi hai trovato? Le pantere Ok Io sono di nuovo Allora Se sono è il gatto delle nevi Secondo te da che parte devo andare? Dalla parte opposta di dove sei Dove vi arrivi? Alle tigri Sono alle tigri Sono alle tigri Dalle tigri devi Segui Vai lì No Sì sì vai dritta Ok E poi ti lanci Come mi lancio? Sì sì c'è una stradina Vai verso sinistra poi Esatto così Non penso che sia il modo giusto lanciarsi Però va bene E mi trovi Ciao belle pantere Ciao Ma sei qua? Ah ecco le pantere Io come sempre sono un po' in mezzo Vai via Stef Sì dai Dai che ti attaccano di nuovo Hai ragione Hai ragione Belle queste Ok se continuiamo a seguire la strada Ok Ma Ah una mosca Che brutta È un po' grande È un po' grande Dicevo se continuiamo a seguire questa strada Credo ci sia tipo l'ultima specie No siamo tante tigri E se seguiamo questa strada C'è una tigre bianca Oh mamma mia No Che bella Infatti è da sola Ed è l'unica Allora la tigre bianca secondo me la dovremmo domesticare Ok Vieni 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 Ci pensiamo noi Smettila Che poi qua ci sono anche i leoni Ok Uh Ma stiamo trovando un sacco di specie Stef Non abbiamo minimamente C'è anche un enderman va bene È tutto ad esplorare sto posto È davvero È tutto ad esplorare Enorme È enorme È gigantissimo Qua ci sono Ok Fede tra l'altro gli orsi Come gli orsi Sì ci sono gli orsi qua Che belli li adoro Ciao orsi Siete bellissimi Vuoi un po' di carne Ok Sì la vogliono Qua in alto Che sembra bellissimo A cosa si arriva qua in alto Vuoi un po' di carne Qua in alto Si arriva all'orso polare Ciao Ciao Stef Sono con gli orsi Fede Eh Sono pericolosi Non vogliono la carne Vuoi un sugarloops No No Non vogliono nulla Sono un po' triste Ho provato a dargli Un po' di tutto Però Mi dispiace Ma non gliene frega molto Non devi adomesticare Gli animali dell'ozoro Gli animali dell'ozoro Vengono nello zoo Qua ci sono gli orsi Di un altro colore Come di un altro colore Sì quelli marroni Quelli erano neri Questi sono marroni Li vedi Ok Sì Vabbè ci sta Ci sono quelli un po' più chiari No Sono bellini entrambi Non rompe No A me piacciono più Dove sono gli orsi polari Ecco ho trovato i lupi Ah Vabbè Fere sono un po' aggressivi Eh che cavolo Ma che state a fare Eh ci vogliono morsicare Vuoi vedere Steph Che viene morsicato No Steph Vado Sono molto cattivi Steph Ma Cosa vedono secondo te Cioè cos'è che li attira Attraverso quelle rocce Mi sa che sei tu Fere Davvero Eh sì A sto punto mi sa No Mi sono spostata Non cambia nulla Scusami Sono qui Niente No vabbè Niente Stanno litigando tra di loro Lasciali stare Gli orsi polari mi sono persa Dove sono? Eh sono in cima Come in cima? Sì c'è una stalitona Dove ci sono Eh portami Tra i due orsi Allora tra i due orsi Ah ok quindi questa Non mi segue poi chiede Sì quella Ok Vai a vederti gli orsi polari va Adesso urlerà Noi urleremo E saremo tutti felici Io vado di qui Voglio vedere se c'è Ma stanno ridendo Gli eri si che hanno un sorriso Steph Sì sì Un po' minaccioso come sorriso Sono felici Sono felici Bellini anche questi Ci sono altri lupi Ok Mi sembrano uguali a questi Quindi non so perché sono separati Che strano Sembrano uguali Cioè lupacchiotti siete uguali no? Magari si stavano scannando tra di loro Steph Quindi è stato meglio separarli Non lo so Può essere può essere Può essere può essere Allora sei andato dritto Sì ecco ti ti vedo Sì In ogni caso Ferre Credo che abbiamo finito di visitare tutto Abbiamo visto tutte le specie che c'erano È stato un tour parecchio lungo Però non è valuta la pena Molto lungo Davvero un sacco di specie Davvero belle Ci siamo divertiti Il peccato è che non torniamo a casa Con qualche animale Che è quello che vorrei fare In una zona Nella vita reale Che volevi No vabbè Io me li vorrei prendere tutti Lo so Però non si può fare Tecnicamente non si può entrare Neanche nelle gabbie Steph Nelle gabbie Te l'ho detto Se siamo gli unici clienti Di tutto lo zoo Possiamo prenderci qualche Libertà Qualche libertà Secondo me ci sta In ogni caso Più o meno Ci fermiamo così